Guardi qua bisogna trovare un scippatore e il portapillole Ma quello so io dove sta Ah, io aspetto! Io da quando sono uscito dal gabbio non mi sono mosso mai da qui Che? Che? Ma perché piangi? Non mi fa perdere tempo che ho i minuti contati Tu e quel cinese mongoloide avete aperto il borsello dei papetti avete tirato fuori le chiavi della macchina e le chiavi di casa e beh per forza no Dentro al borsello la polizia non ha trovato un portapillole d'oro che qualcuno si è fregato Chi è stato? Chi è stato? E parla! E vabbè l'ho preso io tanto quello era morto che ci faceva era d'oro, ci volevo rimediare qualche sorta la vita è dura marescià Ispettore, non mi chiamo ispettore Si ma la vita è dura lo stesso Ma non da sempre una è tutta roba grattata questa tutta roba che hanno lasciato gli clienti macchinette, roba varia ecco qua saranno una ventina di grammi ci ho potevo fa qualche sordo Che c'è stava dentro? Si c'erano certe pillolette bianche E dove hai messo? Mi sa che ho buttato in cantina La voce giuva La voce giuva La voce giuva La voce giuva